Piove tutta la notte sulle memorie dell'estate. Al buio uscimmo entro un tuonare lugubre di pietre. Fermi sull'argine reggemmo lanterne ad esplorare il pericolo dei ponti. All'alba pallidi vedemmo le rondini sui fili, fradice, immote, spiare segni arcani di partenza. E le specchiavano sulla terra le fontane dai volti disfatti. Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, come le estreme foglie dei pioppi, che s'accendono di sole in cima ai tronchi fasciati di nebbia. Vorrei condurti con le mie parole per un deserto viale, segnato d'esili ombre, fino a una valle d'erboso silenzio, al lago, dove tinnisce per un fiato d'aria il canneto, e le ribellule si trastullano con l'acqua non profonda. Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, che la mia poesia ti fosse un ponte, sottile e caldo, bianco sulle oscure voragini della terra. Grazie.